4, 3, 2, 1, vai, ritardo a 20, tornante sinistro pulito, 80, sinistra 3 veloce, lascia, 50, sinistra 3 veloce di nuovo e destra 3 veloce, lascia, 20, tornante destro leva, per sinistra 3 occhio piena secca, 40, destra 4 secca piena, 50, destra 3, vai, per sinistra 4, per destra 4, per schiola sinistra 3 occhio stretta, questa, 60, destra 4 piena, per sinistra 3 veloce, destra 3, vai, lunghezza 70, tornante sinistro leva stai largo, 80, 80, tosto dritto, 150, e destra 4, destra 4, e 80, schiola sinistra 3 veloce, lascia, 100, sinistra 4 secca, non 4 secca di nuovo, 80, sinistra 4, velocissima, secca piena, 70, destra 4 secca, e destra 3, lunga, e schiola sinistra 3 occhio, lunghe e chiude, lunghe e chiude, questa, sinistra 4, e 70, sinistra 6, 60, pizzica destra 6, 70, pizzica destra 6, 80, destra 4, pizzica occhio, 60, schiola sinistra 3, vai, secca e 5, e sinistra 4, 60, destra 4 secca di nuovo, e ritardo di 60, sinistra 2, le case, 2, qua, 80, sinistra 4, tulisla, piena 80, tornantone destro pulito, e 80, sinistra 4, e 60, sinistra 2, 3, per 4, per 2, 50, destra 2, e 60, schiola sinistra 3, secca, per destra 3, 5, sinistra 5 occhio, piena, e 5, piena, per destra 4, forse piena, e sinistra 5, piena, 80, schiola sinistra 4, occhio, per no, destra 3, fecca, e sinistra 5, per no, destra 4, per sinistra 4, forse piena, 60, sinistra 4, per destra 3, vai, e 50, sinistra 4, lascia, 70, sinistra 2, e sinistra 5, 80, destra 4, e 70, sinistra 5, piena, lascia, 70, sinistra 5, di nuovo, piena, 70, no, sinistra 4, occhio, secca, e destra 5, 80, topo, dosso, destra 3, occhio, lascia, 50, destra 4, piena, 80, sinistra 3, pulito, lascia, schiola 2, pulito, lascia, e sinistra 3, veloce, piena, 100, vola qua, destra 6, piena, 150, al cartello, sinistra 6, per destra 5, secca, 100, no, sinistra 3, secca, questa, per destra 4, 60, al tornante, destro, occhio, per sinistra 3, secca, per destra 4, lascia, 50, destra 5, piena, 100, vive, sinistra 5, doppie, destra 5, 80, stop, 9, 34, il mio, prima 9, 36, Sì, più canse, gli sono divertita, sì, ninja,